fucking truck. Bella ragazzi, scusate. E appunto qua quanto lo voglio 98 così siamo sempre quelli non è campione 99 vediamo quale qua cosa c'è Verratti tengo a niente cosa che c'è Gareth Bale 99
me. Piace a me. No! Che palle di merda che ha fatto. A culo proprio. Ah, nell'angolino. Questo miele. Sempre all'angolino. Bellissimo. Andiamo. Oh. Facciamo prima dopo perché devo fare una cosa segretissima. Segretissima. No, in pratica. E tira. Maremma. E tira l'amo questo. Questo Adriano. Madò capriola aveva fatto. Mannaggia l'animatoia. E vai. Fatto un gol finalmente. I pacchetti sempre li lascio per dopo. Ah, tutti i pacchetti per dopo. Questo. È la macchina di mio nonno. Non ho capito bene come si fa a fare il pallonetto. Sì. Oggi ragazzi monterò 2 video perché stica. Non ho continuato la frase. Perché da un sacco di tempo, forse ne farò 3 addirittura. Ma non lo so proprio. Mo faccio. No, mi regolo un pochettino. Vabbè ragazzi, ci sentiamo più tardi che faccio un paio di cose per